Nella terra calda del Sudan, in un villaggio pieno di luce e risate, viveva una bambina dal sorriso dolce e dagli occhi pieni di speranza. Correva felice sui sentieri polverosi, stringendo forte la mano della mamma, ridendo con i fratelli, giocando senza paura. Il vento accarezzava la sua pelle scura e il sole dipingeva d'oro i suoi sogni. Non conosceva il dolore, non sapeva cosa fosse la cattiveria. Un giorno un'ombra cadde su quella felicità. Uomini senza cuore arrivarono all'improvviso, strappandola dalle braccia della sua famiglia. La bambina urlò, pianse, ma nessuno la salvò. Fu portata via, lontano da casa, lontano da tutto ciò che amava. Il suo cuore batteva forte, pieno di paura. Quelli che la presero le diedero un nome nuovo, un nome che parlava di fortuna, ma che in quel momento sembrava solo un triste scherzo del destino. Iniziò un viaggio di sofferenza. Mani dure la trascinarono di paese in paese. Occhi freddi la guardarono come se non fosse una bambina, ma solo un oggetto. Passò di padrone in padrone, ognuno più crudele dell'altro. Un uomo senza pietà le incise la pelle con un coltello affilato. Ogni taglio era riempito di sale, un dolore che bruciava come fuoco. Il corpo si piegava sotto la sofferenza, ma lo spirito restava vivo, anche se fragile come una foglia al vento. Un giorno, una mano diversa si tese verso di lei. Un uomo con il cuore buono la portò lontano, in una terra nuova, piena di voci sconosciute. Per la prima volta sentì parole gentili, ricevette vestiti puliti, mangiò senza paura. Ma la libertà era ancora un sogno lontano. Era trattata bene, ma il suo cuore cercava qualcosa di più. Cercava un amore che non finisse mai. Fu in un luogo di pace, circondata da donne vestite di bianco, che sentì per la prima volta parlare di un amore più grande. Sentì raccontare di un Dio che non schiaccia, ma solleva. Di un uomo che aveva sofferto per amore, che era morto per salvare. Sentì una parola nuova, una parola dolce, figlia. Il cuore le si riempì di calore. Non era più sola, non era più schiava. Scoprì che Dio l'aveva sempre tenuta tra le sue braccia, anche nei momenti più bui. Decise di restare in quel luogo, di non partire più. Scelse di appartenere per sempre a quel Dio che l'aveva amata anche quando il mondo l'aveva dimenticata. Indossò un abito semplice e fece una promessa. Sarebbe stata per sempre al servizio di quell'amore. La sua vita cambiò. Le mani, abituate al dolore, impararono a cucire, a cucinare, a stringere altre mani con dolcezza. Il suo sorriso illuminava chiunque la incontrasse. I bambini correvano da lei, incantati dai racconti della sua infanzia. La chiamavano con affetto, perché sapevano che con lei c'era sempre posto per un abbraccio, per una parola buona. Passarono gli anni. Il corpo si indebolì, ma il cuore restò forte. Anche quando il dolore tornò a bussare alla porta, lei non si lamentò mai. Ogni sofferenza era un'offerta d'amore, ogni respiro un grazie a Dio. Quando arrivò il momento di lasciare questo mondo, le sue labbra sussurrarono un ultimo nome, il nome di colei che l'aveva protetta nel cammino. Il suo volto si illuminò e il sorriso restò impresso come un dono per chi la guardava. Il suo spirito non se ne andò mai veramente. Restò nei cuori di chi l'aveva conosciuta, nelle parole di chi raccontava la sua storia, nel silenzio di chi pregava vicino alla sua tomba. E il suo nome, che un tempo sembrava un destino crudele, divenne davvero un segno di fortuna. Perché chiunque ascoltasse la sua storia imparava che nessun dolore è più grande dell'amore, nessuna notte è così scura da non lasciare passare la luce.